Ehi, iscriviti al canale per non perdere i prossimi contenuti. Preghiera a San Giacomo Apostolo, detto il Maggiore. Al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, amore infinito, presenza misteriosa e reale, prendiamo grazie per averci donato la Chiesa, feconda di grazia e di santità, e in essa San Giacomo. Oh, Apostolo di Cristo, facci sentire la gioia di saper pronunciare un sì generoso e totale alla chiamata del Signore, così come tu fossi disposto a lasciare tutto, dopo aver ascoltato la voce del Maestro che ti diceva, seguimi. Contemplativo del Signore Prescelto insieme a Pietro e Giovanni ad essere partecipe alla trisfigurazione di Gesù sul Tabor, dona anche a noi occhi trasfigurati che non vedano, se non Gesù solo, e, pieni di stupore e di adorazione, aiutaci a fare di Dio l'assoluto della nostra vita. Figlio del Tuono, donaci la tua audacia e la tua prontezza nel corrispondere con fedeltà al credo che professiamo, sino a fare della nostra vita un dono per Dio e per i fratelli senza riserve e per sempre. Trasformaci in testimoni di Cristo, credibili fino in fondo, anche quando le ferite del vivere scavano dentro di noi solchi di dolore e sfiducia. Amico di Dio, raccogli il pentimento per i nostri errori ed i nostri peccati. Aiutaci a presentarlo al Padre della Misericordia, perché, graziati dal Signore, diventiamo uomini nuovi, capace di amare sul serio perfino i nostri nemici. Fratello Maggiore, sii accanto a noi e sostienici mentre cerchiamo di fare un'esperienza profonda della paternità divina. Così ci sentiremo figli nel figlio e un giorno, con tutti i santi, con cittadini del cielo. Amen. San Giacomo prega per noi. Grazie a tutti.